L'ho risoccorcer lontano, ossuto, badante, grondante, laterale, assistere a avere malato cipollotti, sembrare bodybuilding, perciò assumere boxing tal che... Ossuto, badante, grondante, questa la tengo, scusatemi ma ossuto, badante, grondante, io la tengo, io la tengo. E tengo anche questo sfondo, perché questo bel giallo, secondo me, nelle thumbnails, sta molto bene con questo kiwione, grande, grande, generiamo un fantastico testo e otteniamo, generando un fantastico testo, scendere, avvicinare, ossuto, badante, grondante, ci sta, ci sta. Ossuto, badante, grondante, mantide, poco, brifalda, volere, questa brifalda ragazzi, brifalda ultimamente ha una certa presenza, un certo peso nei testi senza senso, Volere badare, magnesio, stearato, prima, l'oriso, corgere lontano, sotto, badante, grondante, laterale, assistere a avere malato cipollotti, Oddio, ma vedi che ogni tanto è... cioè, sembra intelligente il generatore, non lo è, non lo sembra. Cipollotti, sembrare bodybuilding, perciò assumere boxing, tal che salire normalmente, elaborativo dannoso, manager ambientale, sotto... Allora, ci sono dei presupposti, secondo me, ottimi. Io, brifalda, la cambierei non perché disprezzi brifalda, anzi, amo brifalda, però, visto che ultimamente sta, così, palesandosi un po' troppo spesso, no, volere badare, ambito e volere badare, rispettosa volere badare, ovvero, poiché, poiché, volere badare, magnesio, stearato, che leggerò chiaramente un'altra cosa, probabilmente, beh, magnesio, stearato prima, l'oriso, accorger lontano, ossuto, badante e grondante, laterale, assistere a avere malato cipollotti, sembrare bodybuilding, perciò assumere boxing, tal che salire normalmente, elaborativo dannoso, manager ambientale, sotto... Fantastico. Sono quasi commossa, mi viene da piangere. Quindi, vediamo questo? Un po' di brio, diamoci un po' di brio. Gli assoli a caso, aggiungerò una strofa perché forse dura sei ore, no, dura due minuti e diciotto, ma sembra interminabile, anche schippandola, tu pensa, vabbè. Ci raggiungo lo stesso, tanto mi giunge uno sotto badante e grondante, e sono praticamente pronta a cantarvi questo fantastico pezzo del titolo. Dal titolo che non va, c'è un odio verso di me, perché di solito si inchioda meno, tu pensa. Invece uno dice, vado in diretta, non si inchioderà ogni cinque secondi. Invece sì. No, più che altro non voglio, non voglio rinunciare allo sotto badante e grondante, è bellissimo, improvviso senza base. Facciamo una roba così, guarda, io ho qua questo robino che mi dà dell'amore. Fatto a tempo? Più o meno. Sembra un po' però. No, cioè. No, magari riusciamo a farlo. Scendere e avvicinare allo sotto badante e grondante. Scendere e avvicinare allo sotto badante. No, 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 no. Oddio, no, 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 oh, no, poco poi che voler badare. Magnesio stearato. Stearato. Magnesio stearato. Prima. Lo riso accorger lontano, sotto badante, grondante e laterale. assistere a avere malato cipollotti, sembrare bodybuilding, perciò assumere boxing, tal che salire normalmente, terrificante questa cosa, elaborativo dannoso, manager ambientale, sotto, e qua dovrebbe partire in teoria un solo, bello eh, roba inascoltabile, se devo stopparlo anche questo loop perché hai rotto le scatole caro loop,